Scena Gli occhiali a Matis, girati No, vado a cercare di un gomo Guardate le capo, guardate le capo Oddio, oddio, ci posso capire Non casca, dai, va Di solito gli danno fastidio Guarda di là però Gli dovrebbe casciare Matis Dovrebbe casciare Dovrebbe casciare Già guardano in bianco e nero Ma dove si cattola su chi ha? Ehm, dove lo paga? Ehm, dove lo paga? Quanti pagano? 5 euro? Vale ogni centesimo Vale ogni centesimo che li ha No, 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 no Un po' buono